Sì ma, ma che precello? Ma che precello? Ma lei ha sbagliato totalmente il mercoledì Il mercoledì a fare una cosa del genere Sicuramente non si era informato a vedere il mercato Ma perchè sono venuti qua per slobberare Sì, sì, sì Ma adesso guarda Le 5 che arrivano qui, tutti ci prendono E' una volta che sono dentro in piazza un po' di benzina No dai, c'è cosa no Ma vabbè, non c'è nessuno qua Guarda Di 90 Senza certimedia perchè non si ammazza nessuno nella vita Però ho avuto discussioni con gente Io con questi qua Perchè questi hanno le loro idee E' caldo? Tu le hai Io le mie Però io pago Bollette, tasse, contributi Tutto, anche le mutande pago E' più ricchi eh Non vanchi senza Ci hanno capito Chiamo qua In Italia In Italia E stavolta non ci sono neanche tanti carabinieri L'ultima che hanno fatto L'ultima che hanno fatto L'ha fatto il cesto Se vengono giù Se vengono giù Il ritirerà nel giù Il panedale Senso focato In Italia Il prezie Sì, ma adesso è un po' più robine, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma adesso è un po' più robine, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma adesso è un po' più robine, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma adesso è un po' più robine, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma anche a parte di un'altra lingua smontata, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma anche a parte di un'altra lingua smontata. Sì, ma anche a parte di un'altra lingua smontata.